Ok bella raga, eccoci qua tornati, una mappa, la solita, la solita mappa, una delle mie preferite, come l'avevo detto in passato E una che tra cui mi ha riconosciuto un sacco di gente, con cui ho cercato con Cincia anche E tanta roba, l'altro giorno ho conosciuto un mio fan che faceva questa mappa qui e l'ha capito dopo che era amico Siamo arrivati alla fine, ma poi è la fine che ho detto, boh, io ti ho distrutto l'uovo ma non ti cido Perché comunque sei il mio fan, ho messo al massimo della cavità sola e ho fatto le cose giuste Noi possiamo andare dall'altra parte Ora come ora Allora facciamo un piccone così Blocchi Blocchi a non finire E rischiamo Rischiamo un po' di più Ci sgamano e niente Rischiamo un po' di più Buono! Godo, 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 Rischio! Ok, ok, adesso devastiamo Adesso dobbiamo cercare di devastare chiunque Ok, non è il nostro, vero? Ok, non è il nostro Tanta roba Allora, loro stavano facendo una buona protezione, eh Ma veramente buona Ecco, l'unico problema è che Hanno voluto fare i fighetti e poi Le hanno prese Di brutto Oh, non prendo il knockback Buono, non prendo il knockback ormai molto No, non piavro No, non piavro Allora, non prendo il knockback ormai molto Piavro Allora, non prendo il knockback ormai molto Abbiamo un po' di più Grazie a tutti.